Una camera muta e un letto profondo, lontano la fiamma d'un vespro sanguigno che splende tra 100 comignoli di una città sconosciuta. Giacere in quel letto profondo, udir con un senso inumano d'angoscia il confuso lontano, eterno fragore del mondo. Sentire che per riposare un sonno profondo non basta, ma occorre una pace più vasta. Sentire che tutto scompare per sempre, che il sogno dilegua per sempre, che tutto è fuggito per sempre, che tutto è finito. Sentire vicino la tregua, compiere il gesto improvviso, il sangue che sfugge dal viso, il senso indicibile ignoto di precipitare nel vuoto, di precipitare per sempre, di divenir preda del niente, un senso di gelo fugace, poi nulla. Morte, la pace. Giacere in quel letto profondo già morto, sul volto suggello della verità spaventosa, della verità che si sposa con l'uomo che è uscito dal mondo, e agguaglia deforme col bello e agguaglia l'ignaro saccente nel placido regno del niente. Giacere in quel letto profondo più immobile ancora di quando si dorme, dell'unica buona immobilità che traspira dal volto di chi non respira, dal corpo di chi si abbandona. Il drappo che va disegnando più profondamente le forme del rigido corpo che dorme per sempre. Poi ecco apparire la prima dissoluzione, che sforme deve essere come se si continuasse a morire. Giacere in un letto profondo già morto, ecco il solo momento di vero riposo nel mondo. Più tardi la terra ci afferra e penetra e sbriciola in polvere, e volge in se stessa ed evolve, dissipa, in preda dal vento. Ma il letto sul quale si muore concede per 48 ore la pace assoluta e infinita. Nessuna forma di vita si svolge in quel tempo dal fondo dell'uomo mutandosi in cosa. Quella materia riposa, non vive, non vede, non sente. Sfasciandosi gradatamente rinunzia all'enorme fatica di dover essere unita. Natura o burattinaia, come raduni i tuoi figli a tempo perché l'uno appaia e l'altro scompaia. Rigiri i fili che agli esseri umani fa muovere i piedi e le mani e torcere gli occhi e la bocca, quindi infallibile. Appena è tempo il fantoccio qui tocca, scompare per sempre di scena. Tarderà molto a finire questa ridicola farsa. Io sento che fo' da comparse che non ho niente da dire. A che immaginarmi gestinto parlare senza morire? Di questo piacere vuol dire non essere bene convinto o morte. La nostra miseria è grande, la nostra materia che soffre ed invoca l'oblio, gridando pur sempre non voglio morire, s'abbarbica all'io così disperatamente, come il mollusco aderente con tutte le forze allo scoglio, l'io per ciascuna persona. È come un'amante noiosa che è stanca sopra ogni cosa, ma che tuttavia non si dona. L'amante che più non si varia con piani in piacere malanni e che con l'andare degli anni diventa via più necessaria. L'amante un poco volgare che ha verso di noi mille cure e che spesse volte neppure ci si accorge di sopportare.